Oggi ti vorrei condividere un principio tanto antico quanto scandalosamente attuale, di cui avremo estremamente bisogno, che può essere anche una medicina, che è il Wu Wei, l'agire senza sforzo. Perché oggi, nel tempo della performance a tutti i costi, in cui non devi mollare mai, in cui persino mentre dormi devi dividere le pecorelle in base alla palette colori, quest'idea sembra quasi una provocazione. E prima di entrare nella profondità di questo concetto taoista voglio aprire una parentesi personale, perché non so te, ma da bravo veneto sono cresciuto con l'idea che il valore di una persona si misura in base alla fatica che fa per raggiungere certi risultati, certi obiettivi. E se non ti spacchi la schiena, se non stai sudando 7 camicie per ogni risultato, se alla sera non torni a casa che sembri quasi andato sotto un trattore, allora non stai veramente lavorando. E per anni ho portato dentro questa convinzione come una seconda pelle, rinforzata da detti tipo il tempo è denaro, sudare 7 camicie, oppure anche chi si ferma è perduto, che poi nel libro ho ribaltato con chi si ferma si ritrova. E poi, grazie a qualche schiaffo ben assestato dalla vita, di quelli che proprio ti ristrutturano con tanto di bonus 110, ho iniziato a vivere qualcosa di diverso. Ho iniziato a chiedermi se effettivamente il valore di una persona non dipende tanto da ciò che fa, ma da quanto è presente in ciò che fa. E non te lo nascondo, all'inizio questa idea un po' mi spaventava, come se smettendo di correre avrei perso dignità e rispetto, come se smettere di fare significasse in qualche modo rinunciare alla mia stessa identità. Eppure qualcosa dentro di me scalpitava ed è allora che ho incontrato quel principio semplice e rivoluzionario di cui ti accennavo in apertura, Wu Wei, un termine dalla tradizione taoista spesso tradotto come non agire, che però, guardandolo con ancora più profondità, potrebbe anche significare agire senza forzare, lasciare accadere senza opporsi. E Wu Wei è un po' come l'acqua, che non si impone, non si spinge, eppure scava la roccia, arriva sempre dove deve arrivare. E nel Tao Te Ching Lao Tzu dice che il saggio agisce senza agire e insegna senza parlare. Quindi Wu Wei non vuol dire soltanto non fare nulla, ma saper riconoscere il momento giusto e il ritmo naturale delle cose, sentire quando è il tempo di agire e quando è il tempo di lasciar maturare le cose così come sono. E in psicologia oggi parliamo di flow, quello stato in cui sei immerso in ciò che fai senza sforzo, totalmente presente, completamente vivo in quell'attimo, e sicuramente lo hai provato anche tu qualche volta nella tua vita. Pensa ad esempio a quando scrivi, o quando suoni, quando dipingi, o quando fai sport, o magari anche quando cucini se ti piace cucinare. Oppure prova a pensare a un bambino che gioca, che è totalmente presente in quel gioco e non si preoccupa di ciò che la mamma gli dirà dopo. È semplicemente in quel gioco, è proprio in quell'attimo, in quel tempo smette di esistere. Quindi quando sei nello stato di flusso non pensi, non forzi, sei, e il fare diventa una parte dell'espressione di te. È lì che Wu Wei e Flow si incontrano, nel punto in cui il fare diventa qualcosa di estremamente naturale e il controllo scompare e tu sei pienamente allineato con ciò che accade. Ma quanto spesso ci permettiamo di essere davvero in quello stato? E la verità è che portiamo l'ansia da prestazione e da controllo ovunque. Persino in ambienti come la meditazione e la crescita personale ci impegniamo di stare immobili, di non pensare, di concentrarci, di fare bene la meditazione, di meditare almeno 30 minuti al giorno, come se fossero quei 30 minuti a fare veramente la differenza. E così arriviamo a irrigidirci e perdiamo colore e carichiamo di tensione proprio quello spazio che dovrebbe essere libero, fluido, semplice, perché da una parte la pratica ci chiede presenza, ma dall'altra ci invita anche a lasciare andare, a fidarci, e accade che non ci stanchiamo della pratica in sé, ma del controllo che ci costruiamo attorno. E quest'ansia poi ce la portiamo ovunque, anche nel lavoro, nelle relazioni e persino nel tempo libero. Pensa ad esempio a tutte le volte in cui cerchi di convincere qualcuno che magari in quel momento non è pronto a percepire un certo messaggio. Oppure pensa anche a tutte le volte in cui hai dovuto essere abbastanza, non potevi deludere, dovevi riuscire a tutti i costi a fare qualcosa. E intanto in questo fare così sfiancante ti affatichi, ti irrigidisci, ti perdi. E portare un pizzico di Wu Wei nella nostra vita
non significa smettere di impegnarsi, non è che domani puoi andare dal tuo capo e dirgli guarda oggi non lavoro perché sono diventato uguaista, perché nella pratica, così come nella vita, siamo chiamati a dare tutto con presenza, con dedizione, con cuore, con ardore, ma anche a riconoscere quando è il momento di metterci da parte, di lasciare andare, di lasciare che le cose accadano semplicemente da sole, senza spingere, senza tirare, senza forzare. E c'è un concetto interessantissimo nella psicologia che è proprio il controllo paradossale. Più cerchi di controllare un pensiero, più quello cresce. Più cerchi di non pensare, più pensi. È presente quando ti dici non devo pensare al tiramisù e 10 secondi dopo sei in pasticceria? Ecco, il problema non è il tiramisù, è lo sforzo che ci metti nel non pensare al tiramisù, perché c'è una grandissima differenza tra impegnarsi e sforzarsi. Impegnarsi nasce da un fuoco vivo, sforzarsi eccessivamente nasce a volte dalla paura, dall'ansia di dover controllare tutto. E a livello biologico lo sforzo continuo ci logora cortisolo, adrenalina, stress cronico e il corpo si irrigidisce, la mente si affatica, l'energia vitale si consuma, perché non siamo fatti per stare sempre sotto pressione, siamo fatti anche per oscillare, per alternare attivazione con rilassamento, tra fare e non fare, yin e yang, azione e silenzio. Wu Wei è imparare a stare in questa danza, non per fuggire dal mondo, ma per esserci in modo più vero, più leggero, più autentico, più umano. E per farlo dobbiamo anche iniziare a discernere, saper dire qualche no, saper delegare, fermarci. E mi viene in mente una storia che amo particolarmente, che è molto conosciuta, che è quella della farfalla. E immagina di voler posare una farfalla sulla tua mano. Ti avvicini piano, ma lei vola via. Allora lei insegui, ti agiti e lei scappa ancora più veloce. E la saggezza arriva quando ti fermi, ti siedi e respiri e lasci andare il bisogno di prenderla. E forse con il tempo sarà proprio lei, la farfalla, a venire e posarsi su di te. Quindi Wu Wei è proprio diventare quello spazio, uno spazio aperto, silenzioso, accogliente, in cui la vita può semplicemente accadere. E allora la prossima volta che senti quella fatica inutile, quella tensione che ti irrigidisce più del dovuto, fermati un istante, respira e chiediti cosa nella mia vita sto forzando e cosa potrei iniziare a lasciare andare.